Belen Rodriguez, festa di compleanno da sogno, per Luna Marie, la figlia che emoziona tutto il mondo del gossip. La famosa showgirl Belen Rodriguez, ha organizzato un'esclusiva festa, per celebrare il secondo compleanno di sua figlia Luna Marie, nata dalla sua relazione con Antonino Spinalbese. L'evento si è svolto a Milano, in un'atmosfera intima e familiare, e la piccola Luna, ha stupito tutti con due look eleganti firmati Ralph Lauren. La festa era impreziosita da una torta rosa e celeste, su cui Luna ha soffiato le candeline, mentre l'appartamento milanese era decorato con palloncini nei medesimi colori. La piccola festeggiata ha indossato un grazioso abitino rosa, con bretelle e gonna a ruota, e successivamente ha cambiato outfit in un vestito bianco con colletto, appositamente per il momento della torta. Accanto a Luna, c'erano anche il suo adorato fratellone Santiago, nato dall'amore tra Belen e Stefano De Martino, e la famiglia dell'Argentina. Veronica Cozzani, madre di Belen, ha catturato i momenti più belli della serata insieme al marito Gustavo Rodriguez. Presenti anche Cecilia Rodriguez, e Ignazio Moser, che hanno contribuito a rendere l'atmosfera, ancora più festosa. Mentre nelle immagini, non è visibile Stefano De Martino, padre di Santiago, è stato confermato che si tratta solo di una temporanea assenza. Anche Antonino, il padre biologico di Luna, si mostra al momento lontano su Instagram, ad Ibiza. Tuttavia, i festeggiamenti con entrambi i genitori, sono solamente rimandati, promettendo momenti speciali per il futuro. La festa di compleanno di Luna Marie, è stata un vero successo, e ha confermato ancora una volta, l'amore e l'attenzione che circonda questa famiglia del gossip. Non vediamo l'ora di scoprire, quali avventure e momenti felici riserverà il futuro, a questa piccola principessa. Fumetto lasciate un commento, e condividete i vostri auguri per Luna Marie. Seguite il nostro canale, per rimanere sempre aggiornati sulle ultime notizie del mondo del gossip. Grazie per il vostro supporto. Stella Brillante